Si è svolta stamani la festa dell'albero presso il Parco Livatino in Contrada Casena, l'iniziativa organizzata dal Conalpa di Agrigento. I carabinieri hanno fermato un indiziato per l'omicidio avvenuto sabato sera di un marocchino a Caltabellotta. Si è concluso il progetto CEFEL Archeologie Pubbliche con capofila l'Equa, il Parco di Agrigento e la Tunisia. Gli abitanti di Siculiana con il sindaco Zambito a un anno dalla frana sollecitano le istituzioni a completare la via di accesso. La CNA organizza a Taormina la Food Expo sull'agroalimentare siciliano. Sintesi dei migliori gol della 14ª giornata del campionato di Serie D, Girone I. Benvenuti con l'appuntamento odierno del nostro telegiornale in occasione della festa dell'albero che si svolge oggi. Stamani un'iniziativa presso il Parco Livatino in Contrada Casena organizzata dalla delegazione provinciale del Coordinamento Nazionale degli Alberi Conalpa. La direzione provinciale del Coordinamento Nazionale per gli Alberi e il Paesaggio Rosario Livatino oggi in occasione della Giornata Nazionale degli Alberi ha organizzato un evento presso il Parco Livatino in Contrada Casena ad Agrigento. Per l'occasione sono stati messi a dimora alcune piante di bogolaro e di quercia spinosa. Hanno partecipato diverse classi degli istituti scolastici di Agrigento e di Favara, ma l'invito è stato anche rivolto a tante persone che hanno voluto il Costruendo Parco in onore del giudice beato e delle vittime della mafia. Per l'occasione è stato anche distribuito un opuscolo che sintetizzava alcune informazioni sul perché della giornata dell'albero, sulla vita del giovane magistrato ucciso in quel luogo, sul Costruendo Parco e una documentazione fotografica sullo stato dei luoghi ante e post lavori di bonifica ambientale effettuati proprio dalla delegazione provinciale del Conalpa. Presenti le guardie forestali, la Polizia di Stato, altre forze dell'ordine. Oggi è la giornata nazionale degli alberi, è una iniziativa davvero particolare perché viene realizzata al Parco Livatino, il Costruendo Parco Livatino, e abbiamo noi del Conalpa voluto realizzare questa iniziativa con il coinvolgimento delle scuole che sono presenti, ma non solo. Faremo un'attività didattica oltre che far conoscere il parco che stiamo realizzando. Il parco è nato quasi come una scommessa, adesso siamo arrivati a buon punto, cresce ogni giorno di più e sta diventando davvero qualcosa di molto particolare in un luogo che non andava certamente dimenticato. Per noi oggi è un giorno molto importante. Il Rosario Livatino, il beato Rosario Livatino e la sua figura sono sempre stati un modello e un esempio per il liceo Martin Luther King di Favara. Non a caso c'è anche un murales che racconta la sua storia proprio nel muraglione esterno della nostra scuola. Per noi oggi è il coronamento di un insieme di studi, è un momento di educazione civica e di cittadinanza attiva forte, perché noi facciamo vedere come una persona che ha dato la vita per garantire una vita migliore nella nostra società possa essere esempio anche dopo la morte attraverso un interessante percorso di educazione ambientale, quindi da una vita ad un'altra. Questa mattina effettueremo la creazione di bombe di semi per proteggere il seme in questo periodo e evitare che uccelli e ratti che si trovano nei campi vadano a prendere il seme che abbiamo piantato. Li inglobiamo all'interno di sfere di argilla e terriccio con le varie essenze di piante autoctone della Sicilia, della nostra zona. Questa mattina verranno lanciati dai ragazzi in una zona per un rimboschimento. Oltre alle sfere di argilla e semi, pianteremo degli alberelli di bagaloro, di mirto nella zona sottostante al Parco Livatino.
e i carabinieri della compagnia di Sciacca hanno fermato un indiziato per il delitto del presunto autore dell'omicidio di un marocchino avvenuto all'interno di una tendopoli di extracomunitari a Caltabellotta sabato sera il servizio. I carabinieri del nucleo operativo e radiomobile della compagnia di Sciacca e della stazione di Caltabellotta hanno sottoposto a fermo d'indizio di delitto un cittadino marocchino di 34 anni residente a Villabate in provincia di Palermo, ritenuto responsabile dell'omicidio di un suo connazionale di 29 anni avvenuto nella tarda serata di sabato sera in una tendopoli stagionale in via Triocola a Caltabellotta. In esito alle prime immediate indagini, il delitto sarebbe scaturito da una lite per futili motivi tra il 34enne e il 29enne ucciso, entrambi irregolari, sul territorio nazionale e domiciliati nella tendopoli in occasione della raccolta delle olive. Il 34enne avrebbe aggredito la vittima con un bastone, colpendola ripetutamente in diverse parti del corpo, fino a causarne la morte. Successivamente il 29enne veniva trasportato presso la Guardia Medica di Caltabellotta da alcuni suoi connazionali, dove veniva dichiarato deceduto. L'attività investigativa avviata dai carabinieri, diretta dalla Procura di Sciacca, ha permesso, tramite l'acquisizione delle testimonianze delle persone che avevano accompagnato la vittima alla Guardia Medica, di acquisire rilevanti elementi che hanno consentito di individuare e rintracciare il 34enne che è stato bloccato e condotto in caserma. Il fermato, ultimate le formalità di rito, è stato portato presso la casa circondariale di Sciacca in attesa dell'udienza di convalida. Parallelamente alle suddette indagini, i carabinieri della compagnia di Sciacca, insieme ai colleghi del nucleo ispettorato del lavoro di Agrigento, hanno eseguito una serie di controlli all'interno della tendopoli di via Triocola. Nel corso della suddetta attività sono stati identificati 9 cittadini extracomunitari, tutti irregolari sul territorio nazionale. Per 8 di loro, poiché impegnate come testimoni in procedimenti giudiziari, la posizione è in fase di valutazione, mentre per l'ultimo si è provveduto all'accompagnamento presso la questura di Agrigento per effettuare le pratiche relative all'espulsione dal territorio italiano. Si è concluso il progetto CEFE Archeologie Pubbliche, che ha avuto come capofila il Consorzio Universitario Equa di Agrigento e partner il Parco Archeologico di Agrigento e diversi istituti di cultura tunisini. Noi abbiamo seguito l'evento. È qua capofila di un progetto trasfrontaliero di archeologia pubblica, lo avete fortemente voluto e oggi si arriva ad un punto importante. Insomma, ci illustri un po' come è nato, come lo avete condotto e cosa rappresenta. Sì, siamo ormai alle battute finali di un progetto estremamente importante, non solo sul fronte culturale, ma anche su altri fronti come quello imprenditoriale, formativo, manageriale. È stata un'esperienza meravigliosa anche sul piano del rapporto con i nostri partner tunisini. Un'esperienza importante perché siamo partiti dalla considerazione che l'archeologia pubblica, oltre alla sua essenza culturale e intrinseca, può rappresentare, sicuramente rappresenta un importante momento di crescita sociale, economica ed imprenditoriale. Infatti si è agganciato a questo processo formativo originale, sia in terra tunisina che in terra siciliana, anche la prospettiva di offerte di lavoro che possono scaturire dalla valorizzazione dei beni culturali. È da sottolineare l'importanza della creazione di una start-up in Sicilia e di una start-up in Tunisia che potranno dare seguito a quello che è stato programmato con il progetto, ma principalmente che potranno sfruttare le potenzialità straordinarie legate ai siti archeologici sia della provincia di Agrigento sia quelli tunisini. Sul piano del metodo è stato un continuo innovare anche in funzione delle difficoltà che abbiamo incontrato nell'arco del tempo, ad esempio partendo dal lockdown legato alla pandemia di Covid-19 era diventato estremamente difficile anche comunicare. Abbiamo sperimentato Zoom, le videoconferenze, che sul piano del metodo diciamo che sono diventati per noi patrimonio
quotidiano. Non solo, si è completata questa catena operativa partendo dai processi formativi e interessando gli imprenditori, interessando gli operatori turistici, gli operatori del sito, quindi creando quella sinergia ideale che è il presupposto fondamentale per produrre crescita, lo ripeto, culturale, sociale ed economica. Non solo, quello che è importante è che si è consolidato ancora di più il rapporto fra la realtà siciliana e la realtà tunisina. Due realtà transfrontaliere che fondamentalmente sono unite anche da fatti culturali e da fatti storici, perché non dobbiamo dimenticare che se oggi si parla di un processo migratorio che dall'Africa settentrionale, dalla Tunisia, porta in Sicilia con tutto quello che comporta questo fenomeno, dobbiamo sottolineare, dobbiamo ricordare, dobbiamo ribadire che fino al secolo scorso il processo era inverso. Il flusso andava dall'Italia, dalla Sicilia in maniera particolare, verso la Tunisia. Basti ricordare che nel 1881, quando è partito il protettorato francese della Tunisia, c'erano 700 francesi in Tunisia e ben 25.000 italiani, e la più nutrita rappresentanza era quella siciliana, con molte realtà provenienti dal trapanese, in maniera particolare quelle che curavano la pesca, quelli che erano impegnati in agricoltura provenienti da Capaci, tant'è che a Susa c'era, eppure a Tunisi, la Little Capaci si direbbe oggi. Quindi una esperienza meravigliosa sotto tutti gli aspetti, e io approfitto dell'occasione per rivolgere un sentito ringraziamento a quanti a diverso titolo hanno collaborato alla buona realizzazione e agli ottimi risultati ottenuti e che si otterranno in seguito. Elencarli tutti richiederebbe un bel po' di tempo, per cui li voglio accomunare in un sentito ringraziamento e con l'augurio che altri progetti possano nascere per consolidare ancora di più non solo il rapporto ottimale con la realtà tunisina, ma anche per offrire nuove opportunità di lavoro ai giovani siciliani e ai giovani tunisini. Maria Serena Rizzo, archeologa del Parco Archeologico, è stata uno dei bracci operativi di questo progetto. Come lo avete condotto? Sono stata appunto uno dei bracci operativi insieme alle colleghe Maria Concetta Parello, Valentina Caminneci, al coordinatore economico-finanziario Giuseppe Veni e al coordinatore generale, che è stato il direttore del parco Roberto Sciarratta. L'idea del progetto, che è nata in un colloquio continuo tra noi e il capofila, è stata quella di condividere l'esperienza di archeologia pubblica che il parco ha messo in campo negli ultimi anni. Archeologia pubblica significa condivisione con la comunità, o meglio con tutte le comunità possibili, dei risultati della ricerca, di tutte le attività che dentro al parco si svolgono quotidianamente. La condivisione è stata fatta con gli studenti, con gli operatori degli altri siti siciliani e poi soprattutto con i colleghi tunisini, con cui c'è stato un continuo confronto e rapporto estremamente proficuo. Ricorre oggi l'anniversario della frana siculiana, le strade di accesso sono ancora inagibili, i residenti chiedono di accelerare i tempi di ripristino, il sindaco e i cittadini di Siculiana si sono ritrovati stamani nella zona interessata all'evento franoso, il servizio. Ricorre oggi l'anniversario della frana di Cantamatino, avvenuta il 21 novembre del 2021, un evento che ha segnato profondamente, oltre le famiglie interessate, l'intera comunità di Siculiana. Questo ha detto il sindaco Peppe Zambito insieme ai cittadini di Contrada Cantamatino, che si sono ritrovati nei pressi della frana per ricordare i momenti drammatici vissuti a seguito del cedimento del costone adiacente ai fabbricati e per sollecitare le autorità competenti a intervenire con urgenza per sistemare la strada, tra l'altro inserita come via di fuga nel piano comunale di protezione civile. A 2 anni di distanza l'arteria di collegamento con il centro abitato non è stata ripristinata, con gravissimi disagi per gli abitanti di Siculiana, che hanno costituito un comitato per mantenere alta l'attenzione sul problema.
L'amministrazione comunale dal primo momento a fianco delle famiglie coinvolte nella frana, ha affermato il sindaco Peppe Zambito. Siamo intervenuti con celerità per mettere in sicurezza gli immobili e in meno di 6 mesi gli abitanti sono rientrati nelle proprie abitazioni. Un bel risultato, ma non basta. Abbiamo immediatamente redatto un progetto per il rifacimento della strada e siamo in attesa del finanziamento. Dalle interlocuzioni avute con la protezione civile regionale sono fiducioso che il problema possa trovare una soluzione a breve. Nei giorni scorsi, su sollecitazione del comitato, anche il prefetto di Agrigento, Filippo Romano, accompagnato dal primo cittadino dopo aver effettuato un sopralluogo, ha espresso la sua vicinanza ai residenti, assumendo l'impegno di sostenere ogni iniziativa utile al ripristino della viabilità. Si svolgerà dal prossimo 23 al 26 novembre a Taormina la manifestazione denominata Food Expo, una fiera espositiva in coming dell'agroalimentare di eccellenza siciliano, organizzato dalla CNA Sicilia. Ne abbiamo parlato con il responsabile di Agrigento, Claudio Spoto. 4 giorni a Taormina per alcune iniziative a livello regionale che la CNA sta organizzando, dove saranno presenti anche alcune aziende di Agrigento che presenteranno dei prodotti. Sì, 4 giorni a Taormina Food Expo, siamo alla seconda edizione, un evento regionale che si proietta sul mercato internazionale per appunto promuovere il territorio siciliano, le eccellenze e le nostre imprese. Sono previsti momenti importanti con cooking show, con la presentazione dei piatti tipici per ogni provincia. Noi ad Agrigento presenteremo il piatto con macco di fave e poi come dolce presenteremo l'agnello pasquale. Tutto questo attraverso la Federazione Italiana Cuochi, con cui c'è un rapporto di collaborazione. Saranno 4 giorni importanti appunto perché saranno presenti anche i buyers con cui si instaurerà un rapporto per poter proiettare appunto i nostri artigiani, i nostri imprenditori su un mercato globale. Poi ci sarà anche la presenza di una delegazione maltese, ecco, questo per dare anche più respiro e un orizzonte nuovo alle nostre imprese. CNA Sicilia, CNA Agroalimentare Sicilia, CNA Nazionale, con tanti partner qualificati di prestigio, stanno mettendo a punto questa manifestazione che partirà giovedì pomeriggio con il taglio del nastro, l'inaugurazione, alla presenza anche del segretario nazionale del CNA Otello Gregorini, ma saranno presenti un po' tutti i dirigenti regionali e nazionali, con il nostro segretario regionale Piero Giglione, il presidente regionale Battiato, ci sarà anche il presidente nazionale Costantini. Ecco, questo per rimarcare come la CNA Sicilia sia molto ben apprezzata a livello nazionale per il lavoro che sta svolgendo per promuovere il nostro territorio. Questi 4 giorni saranno anche molto intensi dal punto di vista della convegnistica, saranno molto intensi anche per cercare di inquadrare quelle che sono le eccellenze, perché vogliamo che i nostri piatti, che le nostre eccellenze vengano riconosciute a livello internazionale con piatti tipici che possano avere la caratteristica peculiare di quelli che sono i territori di provenienza. Ringraziamo anche gli assessorati che metteranno a disposizione la loro struttura per sostenere questa 4 giorni, l'assessorato regionale all'agricoltura, poi ci sarà anche l'assessorato regionale alle attività produttive, l'assessorato regionale al turismo, insomma la regione siciliana che sostiene e appoggia queste iniziative, ma anche una serie di partner qualificati. Tutto questo perché la CNA è davvero un motore importante dell'economia siciliana e nazionale. Emergenza crack a Palermo, la Regione e l'ASP realizzano un centro di pronta accoglienza. Il Presidente, l'iniziativa pionieristica in Sicilia, il servizio. La Regione Sicilia, anticipando anche altre regioni, ha considerato questo fenomeno un fenomeno di una gravità enorme,
perché coinvolge giovani e giovanissimi e di conseguenza quello che bisogna immaginare è una risposta che sia in grado di non fornire solamente un'assistenza sanitaria tout court, ma fondamentalmente prendere in carico questi ragazzi nel modo più umano, perdonate l'espressione, possibile, con insieme ovviamente parallelamente quello che possono essere le esigenze di tipo psicologico, riabilitativo ed eventualmente sanitario. È un progetto innovativo, il primo in Sicilia, la Regione vi concorre per €1 milione, è un progetto che nasce in simbiosi con l'azienda sanitaria provinciale di Palermo e garantisce una accoglienza nei confronti di chi è tormentato dal male crack, un'accoglienza con un approccio interdisciplinare, psichiatri, terapisti della riabilitazione, una struttura che funzionerà a meraviglia già a metà gennaio del 2024, 30 giorni di presenza in quella struttura per poi avviare una vera e propria riabilitazione. È un centro che sarà destinato anche alle famiglie, perché le famiglie non si devono sentire sole e abbandonate, non devono avere come unico punto di rifugio un pronto soccorso che non ha assolutamente la competenza a poter trattare questi momenti così fragili e così delicati della vita del ragazzo e della vita delle persone che amano questo ragazzo. È una soluzione innovativa, non è prevista da nessun decreto, è stata voluta fortemente dal Presidente della Regione che ha ritenuto improcrastinabile questo momento. A Lampedusa muore una bambina di 2 anni dopo un nubifragio. La corrispondenza. 8 dispersi, fra cui 2 bambini, una piccina di 2 anni, morta mentre la motovedetta della Capitaneria la stava portando assieme agli altri 42 superstiti verso il porto e 2 giovanissimi, salvati praticamente in extremis da padre e figlio, entrambi pescatori. È il bilancio dell'ennesima tragedia dell'immigrazione avvenuta a poche centinaia di metri dalla costa di Lampedusa davanti a Capo Ponente. Erano in 53 partiti da Sfax in Tunisia i migranti che viaggiavano su un barchino in ferro quando erano ormai a poca distanza dalla costa intorno alle 14 di ieri. La carretta è colata a picco, alcuni naufraghi tra i quali uomini, donne e bambini hanno raggiunto gli scogli mettendosi in salvo. Tutti si sono aggrappati alle rocce di Capo Ponente, 2 invece hanno nuotato fino a Muro Vecchio ad accorgersi dei migranti che sembrava fossero stati abbandonati sulla costa da una barca che aveva poi ripreso il largo. Sono stati 3 funzionari e un ispettore della polizia. È stato così lanciato l'allarme, lo stesso hanno fatto, poco dopo, Salvatore e Giuseppe Del Volgo, i 2 pescatori di Lampedusa che dagli scogli di Muro Vecchio hanno recuperato e portato in salvo 2 ventenni ivoriani. Nelle acque di fronte a Capo Ponente, giunta invece la motovedetta CP319 della Guardia Costiera. Ai vigili del fuoco è stato chiesto di illuminare con i fari l'intera area. Sono stati così recuperati 43 migranti originari di Costa d'Avorio, Burkina Faso, Guinea, Bissau, Guinea, Conakry e Mali. Fra loro anche la piccola di 2 anni che è morta sull'unità di soccorso poco prima di arrivare in porto. Quando i superstiti sono sbarcati mentre erano ancora in corso i controlli sanitari, hanno riferito che all'appello mancano 8 persone, tra cui 2 bambini. La salma della piccina, che stamane verrà sottoposta a ispezione cadaverica, è stata portata alla camera mortuaria del cimitero. Al poliambulatorio sono stati invece trasferiti 2 ventenni salvati dai pescatori. Padre e figlio si sono accorti dei 2 naufraghi mentre erano impegnati in una battuta di pesca. Li hanno caricati sulla barca e portati fino a Calapisana, dove ad attenderli c'erano già i sanitari del 118. Durante il tragitto, durato circa 3/4 d'ora, i lampedusani hanno messo addosso ai 2 ragazzi tutte le coperte che avevano a disposizione e hanno dato loro un filone di pane, 2 bottiglie d'acqua.
Prima della tragedia sull'isola c'erano stati già 8 sbarchi con un totale di 372 migranti, anche loro partiti da Sfax. All'hotspot prima dell'arrivo degli ultimi profughi c'erano 192 ospiti. I 187 giunti con i primi 4 barchini sono stati imbarcati sul traghetto di linea che all'alba di domani giungerà a Porto Empedocle. Ma non è tutto. Un peschereccio con a bordo 576 migranti attraccato al molo commerciale di Lampedusa dopo che nel pomeriggio era già avvenuto il naufragio con 8 dispersi e la morte della piccola bimba di 2 anni. Complessivamente sono stati 12, con un totale di 1087 persone, gli sbarchi di ieri a Lampedusa. Cordoglio alla famiglia della prossima collega Giulia Cecchettin, laureanda in ingegneria biomedica, vittima del recente femminicidio. Viene oggi espresso dall'Ordine degli Ingegneri di Agrigento, che si unisce a quella del Consiglio nazionale e la Consulta regionale del servizio. L'Ordine degli Ingegneri della provincia di Agrigento, unendosi alla Consulta regionale e al Consiglio nazionale, presieduti rispettivamente da Fabio Corbo e Domenico Perrini, esprime profondo cordoglio alla famiglia della laureanda Giulia Cecchettin, barbaramente uccisa dall'ex fidanzato nei giorni scorsi, e plaude all'iniziativa dell'Università di Padova, che ha deciso di conferire comunque alla giovane Giulia il titolo in ingegneria biomedica, sgomento e sdegno di fronte all'efferato atto di violenza che ha portato alla morte di Giulia, che non ha potuto realizzare così i propri sogni e dare il proprio contributo alla società e alla categoria professionale degli ingegneri, lasciando un grande vuoto anche dal punto di vista professionale, visto che stava studiando per dare un contributo alla ricerca per salvare le vite umane. Il presidente dell'Ordine degli Ingegneri di Agrigento. Intanto una veglia si è svolta ieri a Messina per Giulia Cecchettin, barbaramente uccisa dal suo fidanzato a Viconovo. C'è un problema sociale che ci circonda e in cui siamo immersi. Letteralmente noi, quando parliamo di scala della violenza, ne abbiamo parlato in uno degli interventi, parliamo di una cultura che è presente ogni giorno intorno a noi, comincia dalle battute semplici, passa dal catcalling, dagli apprezzamenti non richiesti e arriva al drogare le donne, allo stuprare e infine al femminicidio. Giulia non è stata uccisa da una sola persona, ma da tutti gli uomini che si voltano dall'altra parte nella violenza di tutti i giorni. Quindi per noi il problema è ogni giorno intorno a noi e c'è bisogno che le persone si prendano la responsabilità di cambiare la società. È inconcepibile che una persona che ha premeditato un delitto, portato con sé l'arma per poterlo fare, tratto in inganno la persona che aveva già deciso di eliminare, possa poi fruire di uno sconto di pena di 1/3 della pena. Se per il reato, così come è stato inserito il reato di femminicidio, quantomeno per il reato di femminicidio venisse tolta l'opportunità dello sconto di pena, forse si darebbe un segnale netto, il Parlamento darebbe un segnale. Abbiamo preso a cuore la situazione. L'animo di questa piazza è quello di un risveglio della società civile, di riconoscere il problema della violenza di genere come un problema culturale, un problema a cui non è sufficiente mettere delle pezze con degli aumenti di pena che hanno senso fino a un certo punto. È necessario agire in maniera capillare con la formazione di tutte le persone che operano quando si entra in un contesto di violenza di genere, quindi mi riferisco anche agli operatori, alle forze dell'ordine, ai giudici, a chiunque lavora effettivamente quando arriva una denuncia di violenza di genere, che deve essere formato, e poi una formazione ovviamente delle persone tutte, quindi nelle scuole, perché l'educazione sessuoaffettiva non è un abominio, non è qualcosa di cui spaventarci, è qualcosa di cui abbiamo bisogno, perché abbiamo bisogno di insegnare il rispetto dell'altro, dell'altra persona. Linea alla regia per gli spot pubblicitari.
500 giorni dopo la sentenza di appello di Caltanissetta sono state depositate le motivazioni sul processo a montante, poteva anche contare sui servizi segreti la corrispondenza. Da una parte le ipotesi di reato emerse nel corso delle indagini e del processo, dall'altra gli interessi superiori rimasti occulti. Si muove su due linee di ragionamento la motivazione della sentenza d'appello con cui Antonello Montante nel luglio 2022 è stato condannato a 8 anni di carcere per associazione a delinquere finalizzata alla corruzione e accesso abusivo al sistema informatico. In primo grado aveva avuto 14 anni. Secondo l'accusa, l'ex leader di Sicindustria, il referente per la legalità di Confindustria, avrebbe compiuto attività di dossieraggio per colpire gli avversari. Nel contempo condizionava la politica regionale come un puparo che avrebbe lavorato nell'ombra. Insieme a lui erano stati condannati il capo della security di Confindustria, Diego Di Simone, a 5 anni, e il sostituto commissario Marco De Angelis a 3 anni e 3 mesi, assolti invece il colonnello Ordizzone, ex comandante provinciale della Guardia di Finanza di Caltanissetta, che in primo grado aveva avuto 3 anni, e Andrea Grassi, che aveva avuto 1 anno e 4 mesi. Montante aveva attivato la sua rete di complici che gli consentivano di accedere direttamente alle banche dati della polizia per ottenere informazioni top secret, così scrivono i giudici della Corte d'Appello presieduta da Andreina Occhipinti. Il primo appartenente a questa rete, così si legge, era proprio Diego De Simone Perricone, già appartenente alla Polizia di Stato. Montante raccoglieva informazioni e le custodiva, cioè era noto nella sua cerchia tra le persone a lui vicine. Plurime fonti riferiscono che egli si vantava di avere a disposizione dossier pronti all'uso in contesti per nulla occulti o riservati. Erano note non solo la sua capacità di influenza nelle più alte sfere degli ambienti istituzionali ed economici, non tanto del territorio ma della regione e del paese, ed era nota anche la sua complessa rete informativa. C'è dell'altro però dietro la coltre fumosa della locuzione sistema, si legge ancora nella sentenza, tanto spesso utilizzata anche in questo giudizio, nonostante sia più appropriata alla sintesi giornalistica che non all'analisi dei fatti tipici propria della giurisdizione. Si perdono i percorsi che conducono ai più qualificati appoggi dei settori politici, istituzionali ed economici che hanno reso Montante una figura strategica con un ruolo di fatto e informale non classificabile nelle ordinarie e più trasparenti categorie della politica, dell'economia e delle istituzioni, un ruolo che egli avrebbe potuto assicurarsi solo se in sede locale fosse stato in grado di far leva su un suo personale potere di influenza, di condizionamento, di ricatto nelle dinamiche del territorio, ma che proiettato in sede nazionale non solo non poteva che trovare origine nella corrispondenza strategica tra il suo operato ed altri interessi ed obiettivi. Egli poteva mostrare, scrivono ancora, la solida legittimazione a livello locale, vantando il consenso delle autorità e delle rappresentanze sul territorio, vantando l'appoggio dei vertici politici e istituzionali a livello nazionale. Egli, peraltro, nel suo interrogatorio, cercando di ridimensionare le sue indubbie abilità politico-relazionali, ha sostenuto di essere stato indotto ad assumere il ruolo che gli veniva riconosciuto dalle autorità. Egli stesso si è autodefinito un utile idiota perché incentivato ad assumere una tale posizione, ma da chi nemmeno lui ha voluto meglio precisare. La pena è stata comunque ridotta non solo perché sono venute meno le accuse in concorso con Ardizzone, ma anche perché anello di un sistema di potere più complesso di cui c'era un attore senza esserne egemone motore. Si è conclusa a Menfi la kermesse che ha visto la cittadina belicina nel cuore delle Telle Sicane, capitale enologica, per l'anno che sta per concludersi. Passaggio di testimoni con l'Alto Piemonte e il Gran Monferrato, presenti i sindaci delle città del vino italiane che hanno assistito a convegni, degustazioni e approfondimenti sul mondo del vino. Sarà intestata a Diego Planeta anche la villa comunale di Menfi, ricordata la sua figura anche con un convegno. Sì, ma siamo noi che dobbiamo tanto a Menfi, quindi la cosa è totalmente reciproca. Sì, in effetti in questi anni sono successe tante cose a Menfi, dagli inizi di un territorio che aveva
nella cooperazione il suo cavallo di battaglia, ma in un'azienda che aveva sempre lavorato per fare innovazione, che era appunto la Sette Soli. È nato attorno un territorio, un gruppo di aziende, tra cui noi, che abbiamo avuto sicuramente un ruolo anche importante, che ha veramente cambiato un po' il vino siciliano. Prima negli anni '80, quando tutti estirpavano vigneti, questo territorio invece piantava vigneti con un occhio alla sperimentazione, con un occhio lunghissimo, perché quando tutti estirpavano qui si piantavano varietà sconosciute per quei tempi. Poi da lì è nato tutto un lavoro importantissimo che non si è fermato alla viticoltura, ma è andato avanti all'enologia, con l'arrivo di tecnici da tutto il mondo che hanno arricchito veramente il territorio. E quindi poi, insomma, accanto poi al lavoro della Sette Soli c'è stato anche il successo delle aziende del luogo, che hanno avuto, direi soprattutto all'inizio, nell'innovazione un aspetto fondamentale nel fare cose che gli altri non facevano in tanti aspetti del vino. Quindi sono stati 30 anni di lavoro lunghi, ma belli, che culminano ora anche con un riconoscimento per Menfi di città del vino, che è una cosa veramente importante, che riporta un po' Menfi sotto l'attenzione, con l'attenzione che merita, dire, nel mondo del vino. Abbiamo avuto una grandissima fortuna di avere tra noi nel mondo del vino Diego Planeta, una grande personalità, un uomo che riusciva a vedere sempre avanti e leggere il futuro con grandissimo anticipo. Oggi sicuramente c'è tanto da fare, bisogna lavorare sui nostri vitigni autoctoni, selezionarli, dare alle aziende la possibilità di piantare del materiale sano e selezionato che possa produrre delle uve per migliorare la qualità ancora di più dei nostri vini. Il percorso, grazie ai grandi uomini che ci hanno preceduto, è iniziato, dobbiamo soltanto continuare a lavorare sodo per il futuro migliore della nostra viticoltura. Ma guarda, è importante, oggi intanto sono qui con grande piacere incontrare anche l'amministrazione comunale e tanti amici che amano questa comunità e questo territorio. Devo dire che questi sono dei momenti in cui attraverso i prodotti siciliani si rievocano le culture, le tradizioni di un territorio e si fa un'attività di promozione che è importante, perché l'attività di promozione indubbiamente riesce a rafforzare il sistema di competitività delle nostre aziende, delle aziende siciliane che hanno grandi eccellenze da questo punto di vista, soprattutto sul campo dei vini. Per cui sono qui con grande piacere, il nostro assessorato ha sostenuto questo momento, questa manifestazione. Devo dire che è un modo per rievocare e per far conoscere la cultura e le tradizioni locali di un territorio che è molto importante, di un territorio che per quanto riguarda il vino è veramente all'avanguardia. Sì, certamente l'obiettivo della Fondazione è stato quello del coinvolgimento dell'intera comunità, con tutti gli ambiti che rappresentano, il sociale, il mondo dei ragazzi, in particolare per i giovani, tutto ciò che ha a che fare con la produzione del vino, visto diversi ambiti, ma allo stesso tempo la possibilità di promuovere un territorio, perché sostanzialmente in un calice di vino c'è la storia di un paesaggio, di un territorio, di un'economia, di una comunità. Pertanto grazie a questa collaborazione della Fondazione, che in prima battuta è stato l'ente che ha promosso il dossier, che è stato presentato a livello nazionale all'Assemblea dell'Associazione Italiana del Vino per il 2023, tant'è che Menfi ha ottenuto questo riconoscimento. Allo stesso tempo abbiamo strutturato la Fondazione con un CDA dove i vari componenti rappresentano, appunto, sono i referenti delle attività produttive che insistono nella comunità di Menfi, e anche abbiamo una componente del mondo didattico della scuola, Strade del Vino. Nello stesso tempo è stata mia volontà, con questa collaborazione tra di noi, nominare un coordinatore, che è il nostro giornalista
mi pregio anche di nominarlo perché effettivamente ha collaborato, è stato colui che ha coordinato tutte le attività di tutto quest'anno. È stato un modo per raccontare Menfi, è stato un modo anche per informare tutto quello che può rappresentare il mondo del vino. E poi vorrei anche aggiungere che all'interno abbiamo anche una componente Donne del Vino, che è un'associazione a livello regionale e nazionale, organizzato e realizzato e con all'interno come componenti le donne nel mondo come imprenditrici, come giornaliste, tutte che portano avanti il messaggio di un'attività produttiva che chiaramente merita un prodotto di nicchia che è il nostro vino, per fare conoscere la nostra realtà. Bellissimo. Nell'ambito delle iniziative culturali organizzate dall'Istituto Comprensivo Pirandello, diretto dalla preside Anna Cangarrossa, si è svolto un incontro con la scrittrice Antonella Vinciguerra, autrice del libro La melodia della lupa, che rientra nell'ambito delle tematiche dei diritti umani e parità di genere. Il servizio. Nell'ambito delle iniziative culturali organizzate dall'Istituto Comprensivo Pirandello di Porto Empedocle, diretto da Anna Cangarrossa, si è svolto un incontro con la scrittrice Antonella Vinciguerra, autrice del libro La melodia della lupa, che rientra nell'ambito delle tematiche dei diritti umani e parità di genere. Nel libro la scrittrice racconta la vita di Vanna Andò, una giovane donna vittima di una violenza reiterata e comune in una Sicilia misera e ignorante del primo Novecento. Attraverso la lettura del libro è possibile conoscere la forza, il coraggio e la tenacia delle donne che non si arrendono mai, capaci di costruire la corazza che saprà proteggerle da tutti i mali e sopravvivere per vedere la fine del viaggio una luce di speranza. L'iniziativa ha visto il raggiungimento del suo obiettivo grazie alla collaborazione dell'editore Armando Siciliano, al musicista Franco Sodano, a Francesco La Rosa in rappresentanza del Lions Club Agrigento Valle dei Templi, ai docenti di strumento musicale, in particolare a Pamela Vitale, sotto il coordinamento della dirigente scolastica Anna Cangarrossa. Il fuoco verso il cuore che accampava come successiva ebbe come un fremito, un trepidio, una scintilla prima di spegnersi, perché davanti alla morte del figlio, pure se mai accanto, niente aveva senso e niente poteva consolare. Guardando si vedrò il più profondo della faccia e sentiva anche i figli. È preso il via ieri ad Agrigento la 43esima edizione del Paladino d'Oro, Sport Film Festival. La settimana del cinema sportivo è iniziata con la proiezione al Teatro Luigi Pirandello del film Finalisti, tra i premiati anche Alberto Tomba, Jacopo Volpi e Maurizio Casasco. Il servizio. Lunedì 20 novembre prenderà il via ad Agrigento la 43esima edizione del Paladino d'Oro Sport Film Festival. La settimana del cinema sportivo inizierà con la proiezione al Teatro Luigi Pirandello dei film finalisti. Alle proiezioni, ad ingresso gratuito, assisteranno studenti delle scuole superiori, universitari e appassionati di cinema e sport. In lizza film provenienti da 40 nazioni. La 43esima edizione dello Sport Film Festival, in programma dal 20 al 26 novembre 2023 nella città Valle dei Templi, già proclamata Capitale della Cultura 2025, prevede inoltre meeting con produttori, registi e attori, il convegno Sport, Cinema e Medicina e le cerimonie di consegna dei Paladini d'Oro 2023, durante le quali saranno premiati illustri personaggi del cinema e dello sport. Tra questi il presidente del CONI Giovanni Malagò, il presidente della Federazione Medico Sportiva Maurizio Casasco, il direttore di Rai Sport Jacopo Volpi, i registi Massimiliano Bruno e Francesco Bellomo e tanti altri. Tra i film che si contenderanno il prestigioso premio di cinema sportivo più antico del mondo, ricordiamo quello italiano, Sogno Azzurro, La strada per Wembley, di Marco Mareniello, il film di produzione russa, Lev Yashin, The Dream Goalkeeper, il film inglese William and Mansell, Red 5, Un anno straordinario del regista Mario Maellaro,
è quello della storia di uno dei più grandi atleti italiani, Alberto Tomba, Vincere in salita, del regista Tommaso De Boni. Il festival si concluderà con 2 cerimonie, il 24 novembre con la consegna dei Paladini Excellence e il 25 novembre con l'assegnazione delle statuette ai film di cinema sportivo vincitori della 43esima edizione del festival. Tutte le informazioni sul sito ufficiale sportfilmfestival.org. Passiamo dallo sport, vi proponiamo adesso la goal collection della 14ª giornata della Serie D Girone I, che vede in vetta solitaria la squadra del Trapani, fornitaci da Wii Sport. Il Trapani ritorna solitario in vetta alla classifica. I Granata battono il San Luca per 2-1 e approfittano dei pareggi di Siracusa e Vibonese per ritornare a segnare il passo. 14ª giornata che rimarca un certo equilibrio, con 5 pareggi che evidenziano quanto sia imprevedibile il girone di Serie D. La copertina della nostra Goal Collection va di diritto alla capolista, che si gode il primato grazie alle reti di Kragol e di Cocco su calcio di rigore, che risponde al momentaneo 1-1 di Pissas. Reti bianche invece all'Aldo Camp nella gara tra Ragusa e Siracusa. Quarto risultato utile verdi di Blei, prosegue l'imbattibilità degli Aretusei. Un gol per parte entrambi nei primi 45 di gioco tra Vibonese e Acireale, e ne in vantaggio con il rigore trasformato da Romano, pareggio rosso-blu di Roberto Convitto. Prima delle altre resta il Licata, che sbanca in rimonta il campo della Gioiese. Calabresi avanti con la rete di Orazzo, giallo-blu che la ribaltano con Giannone e Rotulo. Quinta della classe e in striscia utile da 5 partite il Real Casalnuovo, che sconfigge per 2-0 la nuova Igia Virtus. Decisive le reti inizio e ripresa di Vivacqua e di Dore. Pari frizzante tra Acragas e Reggio Calabria, biancazzurri si portano in vantaggio con la rete di Andrea Di Mauro. Tra le rivelazioni più positive del campionato, Amaranto che acciuffano la parità con Perri. Bollicine nella sfida oggi salvezza tra Canicattì e San Cataldese. Scatto iniziale dopo un solo minuto di gioco dell'11 di Pitadella con Boniglia. La San Cataldese ritrova la parità con Zerbo e nel secondo tempo fiuta il colpo con Durmush. Nel finale il gol di Donov fissa il risultato sul 2-2. Non di meno equilibrata la gara tra Città di Sant'Agata e Portici. Campani avanti con la rete di Turchetta. Il Sant'Agata prova in tutti i modi e viene premiato dalla rete di Garozzo. Riposano le calabresi Castrovillari e Locri. Il prossimo turno metterà di fronte Siracusa e Trapani al De Simone, mentre la Vibonese osserverà un turno di riposo. Un altro snodo, magari non decisivo, ma sicuramente importante per il proseguo di questo campionato. E questo è tutto per oggi, vi diamo appuntamento alle prossime edizioni e vi auguriamo una buona serata.